Grazie alla rete di Caternicchia e Taormina, l'Acregas di Totovullo supera la Volenterosa e Casteldaccia nel galoppo che si è disputato domenica pomeriggio allo Stadio Seneto. I tecnici di entrambe le squadre hanno avuto l'opportunità di mettere in campo le rispettive rose di giocatori a disposizione. Il Casteldaccia, che milita nel campionato di promozione Girone A, ha destato un'ottima impressione. Il test congiunto si è giocato dinanzi ad un centinaio di infreddoliti spettatori assiepati in tribuna coperta. Adesso l'appuntamento con la ripresa del campionato è per domenica prossima 5 gennaio con l'Acregas impegnato sul campo del Mazzara, ma vediamo come si presenteranno le squadre ai nastri di partenza dal prossimo girone di andata. Attualmente con 37 punti comanda il Dattilo di mister Ignazio Chianetta, che dopo 10 vittorie consecutive ne ha pareggiate una e perso 2 volte in trasferta, mentre in casa ha fatto sempre il pieno. L'Acragas è unica squadra imbattuta del girone, nonostante i 4 punti di ritardo. Con il mister Totovullo alla guida punta decisamente a vincere il campionato, per cui si prevede un'aspra battaglia alla quale, per inciso, parteciperà anche il Canicattì di Pippo Romano, che attualmente accusa 5 punti di svantaggio dalla vetta. Al quarto posto in zona playoff con 25 punti un terzetto. Il Castellammare, buono il suo campionato, il Geraci, che era partito sparato, e la Sanga Taldese in forte ripresa, nonché finalista regionale di Coppa Italia, dove incontrerà il Giarre. Senza infamia e senza lode è il campionato dello Sporting Vallone e della Parmonval, che ha vinto 2-0 il recupero di Monreale, mentre hanno fatto registrare più bassi che alti il Misilmeri e il Mazzara. Finora deludente il cammino della Profavara, del Cussi Palermo, della Cefaledium in lotta per la salvezza, mentre Monreale e San Giro San Giorgio si batteranno per evitare la retrocessione, diretta alla quale sembra essere già condannato l'Alcamo. Ma il campionato il girone di ritorno è tutto da vivere e quindi ancora nulla è scritto.